Oh, gloria, Patria e Filio, et Filio, ed in secola, secolo, rottare, Gesù, Spirito. Carissimi fratelli e sorelle, supplichiamo in mente Dio, Padre di misericordia, per il Papa Emerito Benedetto, che si è addormentato nel Signore. Carissimi fratelli e sorelle, supplichiamo in mente Dio, Padre di misericordia, per il Papa Emerito Benedetto, che si è addormentato nel Signore. Carissimi fratelli e sorelle, supplichiamo in mente Dio, Padre di misericordia, per il Papa Emerito Benedetto, che si è addormentato nel Signore. Carissimi fratelli e sorelle, supplichiamo in mente Dio, Padre di misericordia, per il Papa Emerito Benedetto, che si è addormentato nel Signore. Carissimi fratelli e sorelle, supplichiamo in mente Dio, Padre di misericordia, per il Papa Emerito Benedetto, che si è addormentato nel Signore. Carissimi fratelli e sorelle, supplichiamo in mente Dio, Padre di misericordia, per il Papa Emerito Benedetto, che si è addormentato nel Signore. Carissimi fratelli e sorelle, supplichiamo in mente Dio, Padre di misericordia, per il Papa Emerito Benedetto, che si è addormentato nel Signore. Carissimi fratelli e sorelle, supplichiamo in mente Dio, Padre di misericordia, per il Papa Emerito Benedetto, che si è addormentato nel Signore. Carissimi fratelli e sorelle, supplichiamo in mente Dio, Padre di misericordia, per il Papa Emerito Benedetto, che si è addormentato nel Signore. Carissimi fratelli e sorelle, supplichiamo in mente Dio, Padre di misericordia, per il Papa Emerito Benedetto, che si è addormentato nel Signore. Carissimi fratelli e sorelle, supplichiamo in mente Dio, Padre di misericordia, per il Papa Emerito Benedetto, che si è addormentato nel Signore. Carissimi fratelli e sorelle, supplichiamo in mente Dio, Padre di misericordia, per il Papa Emerito Benedetto, che si è addormentato nel Signore. Carissimi fratelli e sorelle, supplichiamo in mente Dio, Padre di misericordia, per il Papa Emerito Benedetto, che si è addormentato nel Signore. Grazie. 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 Grazie.